Cerretta è una vigna delle più alte della collina di Serralunga, è la nostra proprietà più storicamente antica. La famiglia Germano da più di 150 anni ha vigna in Cerretta ed è uno dei terreni che esprimono meglio il terroir di Serralunga. Potenza, struttura, potenziale per l'invecchiamento, longevità. Il nostro Barolo Cerretta è un condensato di potenza dove però cerchiamo di arrivare anche all'eleganza con delle macerazioni, delle fermentazioni accurate e un lungo invecchiamento in legno e in bottiglia. È un vino che si abbina a grandi piatti, un vino dagli aromi complessi, scuri, di cacao, di cioccolato ma anche di leggera vaniglia. Un vino che ha frutti rossi e neri in primo piano, un vino che ha una longevità estrema e grande abbinabilità in tavola. Grazie per avere questo bicchiere.